Ciao belli, oggi test ride del Valenti 50, totalmente originale come vedete. Ah, che dire, ste moto del cazzo che costano troppo, eh. Lei è la proprietaria. Vuoi lasciare l'Insta? Niente Insta. Posto. Andiamo a schiantarci. Vada fratelli, ho sfornato tutto fratelli. Ho sfornato tutto fratelli, ho preso il muro fratelli. Allora, iniziamo col dire che questa moto, come ben sapete, è il 50 più costoso che potete comprare almeno da originale in commercio. E boh, allora, cos'ha di diverso rispetto agli altri 50? Vorrei saperlo anch'io, ma comunque monta delle RISV, mi pare che cazzo sono RISV, va bene, come sospensioni. Scusatemi se non le conosco perché non le conosco. Il motore è sempre quello, una M6, semplicissimo. L'unica cosa di diversa è il telaio, che è molto strano, è tutto a tubi. Possiamo dire l'unica cosa molto bella, oltre ai soldi spesi per questa moto, è per l'appunto lo scarico. Difatti esce originale, avete sentito bene, originale, con uno Scalvini. In realtà non c'è molto da dire perché è un 50 come gli altri. Adesso andremo a fare 2 scannate e vediamo quante ne dà. Anzi, prima facciamo una cosa molto meglio. Mettiamola qua, piccolo check sound di questo Valenti 50. Ecco qua, come vedete esce originale con una bella Scalvini. Sentiamola. Cazzo, sì, c'è poco da dire, suona proprio bene. Torniamo al nostro giro. Vabbè, andiamo avanti. Allora, questa non la scannerò, ovviamente, perché non è mia. Sì, ecco, non vorrei far danni, e anche perché ho la GoPro in mezzo alle palle, non ci vedo. Oh, le galline, che belle. Top speed 83 km orari, quindi un po' meno del Fantic. E andatevi a vedere il video se ve lo siete persi, ma comunque è un ottimo risultato. Bella. Bella. A livello di ciclistica vi devo dire, allora, è molto morbida, non quanto un Vent, un po' più dura, però vediamo, qua si può tornare, sì, ok. Davanti tende un po' a spacchettare, è molto leggera. Per il resto è bella agile, basta, nulla in particolare.
beccatevi sta vista di sta autostrada. Comunque è incredibile che in aprile ci stanno 28 gradi. Allora, i freni, vediamo quanto frena. Qua. Ok. Allora, davanti è abbastanza spugnoso, diciamo che frena molto meglio dietro, però sono degli ottimi freni. Ovviamente ha un radiatore e un miscelatore, a differenza del mio vecchio HM, ad esempio, aveva 2 radiatori. Mi aspettavo magari da questa moto 2 radiatori e magari, non lo so, un miscelatore sottosella, però non è questo il caso. Molto corti, e questo si sente, però si può veramente divertire, non so, ha quel qualcosa di diverso dagli altri 50 che non vi so spiegare, cioè è veramente bella. Allora vi faccio vedere prima cosa intendevo col telaio. Siamo finiti in una casa, ok, eccola qua. Il telaio, come vedete, è fatto in questi tubi bellissimi, insomma, molto diverso. In teoria non sono sicuro, ma la versione da enduro monta il telaio quello classico come ogni altro 50, tranne il Fantic. Per il resto, cazzo, questo pesa, vabbè. Per il resto, sì, i rapporti non vi so dire da quanto sono, ma si vede che sono parecchio corti. Guardate lì quanto è piccolo il pignone e qua quanto è grande la corona, sì. Per il resto il carburatore come ogni altro 50, identico, solito M6, che tra l'altro c'è da dire che non mi ha ancora sfollato. E questa veramente chapeau Suzuki. Beh, ragazzi, detto ciò, Valenti, ne vale la pena o no? La risposta è molto semplice. Se avete 4.000 euro in tasca e non volete mandare a spese, sì, ne vale la pena. Altrimenti prendetevi un qualsiasi altro 50, tanto l'uno vale l'altro. Per il resto c'è da dire, è un'ottima moto. Io vi saluto, grazie della visione, bei lavori!